E chi ha preso? Io ho preso il tagliere. Presciutto, burrata e coccole. Una bottiglia di Sassicaia e Rizza. Vai, oh bravo. Un po' lamentati e tu ti senti male, E se mi sento pieno vorrei dire che vado a Barello a fare una camminata. E porto le tane e pigli anche l'acqua. No, tu la pigli l'acqua. Se non piove l'acqua non viene, quindi la fonte è seccata. Siccità. Se manca l'acqua a Barello si muore tutti, di sete. Si muore. Ti spiego, se non piove a monte, diciamo, le fontanelle a valle, le fonti le seccano. Che a Barello la fonte gli è secca, non ci credo neanche se la vedo con i miei occhi, osso. Che anteso. No. Allora, guarda, ti spiego una cosa. Se non piove in montagna, l'acqua non arriva a valle, le fonti le seccano, capito? C'è campi tutti secchi e tutto giallo, poi un altro anno ripiove e ricomincia. Se non piove, manca l'acqua, capito? Non è vero, se non piove, manca. È una cosa semplice, è un ciclo continuo, capito? Se deve piovere, deve essere nuvoloso, piove. Se c'è il sole, per esempio, non piove. Capito? Il sole non può piovere, perché c'è il sole, ci vuole nuvole, deve piovere. Ah, allora. Capito? Perché ogni singola gocciola dopo gocciola, vanno a formare quello che poi è l'acqua, capito? Cioè, ti fa un esempio. Se piove, si riempie i fiumi, capito? Si riempie le fonti, capito? Ti fai il bagno, si fai. Ma se non piove e c'è il sole, c'è così, di gente in mare. Questo è un esempio. Io sono una persona intelligente. Io lo so, ho studiato. Non so se mi spiego. Una volta era nuvoloso, no? E tutti a dire, guarda, forse si apre, torna fuori il sole. Io dissi, no, piove, osso, va all'acqua. Ma non è piovuto davvero, osso. Allora, guarda, c'era Fossi. Straboccano, osso, stralipano, gli erano pieni. Le strade, io ho studiato, capito? Non è che te lo dico per questo. Se non piove, la fontana sì. Ho capito. Senti, però mangiamo, siamo venuti in motta a mangiare. Brindisi. Ok, capito? Se non piove, la fonte è secca. Se c'è il sole, invece, deve piovere. Tutto secco. Se deve piovere. Capito, ora mangiamo. E c'ho fame. E sono venuto in motta apposta. Qui siamo ai bottegone. Non so se manca l'acqua. Sì, però mangiamo perché ci ghiaccia, capito? L'Andrea e la Simona comunque ci si mangia bene. L'acqua non gli manca. A Immotta c'hanno sempre l'acqua. La pizza li ha abitata due giorni. Wow. E andà a Paperini il pizzaiolo. Io uno di Paperino. Ma fa la pizza. Sì, ma ora. A volte la fa lievitare anche tre giorni. Che spettacolo. Sono ceppato. Chissà se a Quarrata c'hanno l'acqua, Quarratini. Come fanno, scusa, per lavarsi il viso senza l'acqua, eh? Perché se non piove a monte, a valle, capito? L'acqua manca e le fontane seccano, capito? Non c'è acqua. E la mattina tu ti svegli e tu c'hai le cispe. Comunque mangiamo, va, se no si ghiaccia.